Buon maraffo! Buon marino! Buon marino! Vieni! Bravo, bravo! Buona, buona, buona! Vai, vai, vai! Fermo, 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 fermo... Buona! Buon marino! ma perchè? andiamo a compiare un uomo buono monnoio grande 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 questa è andata bella 2 alove, 2 alove arriva grande vai vai Tony 1-1 bravo grande gira buona, buona, buona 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 Calma il fuoco, giriamoci, uomo dietro al fuoco, giriamoci, lo vedi giriamoci, cosa ha?